Abbiamo fatto un punto di emergenza sia con il sindaco di Santa Margherita che con il sindaco Viacava, perché riteniamo, come dire, che questa sia l'emergenza principale in questo momento sui nostri territori della Liguria, soprattutto infrastrutturale e anche di servizi di pubblica necessità come il gas. Credo che oggi la strada sia, come dire, un pochino meno ripida, diciamo così, perché abbiamo valutato che tra lunedì e martedì potrà ritornare il gas e anche che lavoreremo col Genio per consolidare la via della Ruta, che è certamente una strada emergenziale, ma che può diventare, come dire, almeno una corsia in caso di emergenza un pochino più consolidata e che credo possa essere molto utile ai cittadini portofinesi e a Portofino stesso. Quindi in questo momento Portofino ha comunque una via di uscita o, come sentivamo, è completamente isolata, raggiungibile solo via mare? In questo momento la via è molto impervia, quindi solamente in caso di estremissima necessità e con un mezzo piccolo 4x4. Riteniamo invece che con l'intervento del Genio e quindi dell'esercito quella via possa diventare almeno una corsia consolidata, emergenziale e anche in caso di bisogno. Credo che questo sia l'obiettivo nei prossimi 10 giorni insieme al ripristino del gas. Lunedì pomeriggio invece ci vedremo in prefettura con la città metropolitana e con gli altri sindaci del Genovesato per fare i punti di situazione in vista della concessione dello stato di emergenza e anche per iniziare a ragionare su come affrontare il problema della strada provinciale che da Santa Margherita collega Portofino, che abbiamo visto da mare, peraltro arrivando, essere in condizioni veramente debilitate.